Tanto il merda ci aspetta ma noi possiamo perdere tutto l'ergo Che tanto non abbiamo un cazzo Vieni Non posso dire che è freddo e che è l'olio Dovremmo usare la tattica dei giragli intorno Non è la parte sempre il Cos Oh no Il ciclo bastardo No si è incastrato Si è incastrato Non funziona questa cosa Vieni Queste schivate invece di farsi colpire Mi fa molto ridere Mi stai scherzando Comunque abbiamo finito Diego E così Sì Ma dai, ma si è incastrato di nuovo Non so, non so, non so